Giorno di paga Ancora 30 secondi Ricordatevi La furtività è opzionale Ma è sempre molto apprezzata Se invece volete passare un approccio violento Non sarò certo io a fruttarvi Il tempo è scaduto Buona fortuna là fuori Andate a controllare Sbrigatevi Grazie a tutti Cazzo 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 Bel posto per nascondersi Prima volta Eh Ma allora si permette Inizio io Lo senti Lo senti Lo senti Che sta l'arma Che sta l'arma Che sta l'arma Che sta l'arma Bravo bambini Era così difficile Che sta l'arma Che sta l'arma Che sta l'arma Che sta l'arma Chains, è il tuo momento. È ora di fare casino. Ehi, sveglia, sveglia, buongiorno. Il codice del server. Di cosa stai parlando? Il codice del server. Dallas. Che c'è, Bain? Avrete compagnia tra 60 secondi. Avete il codice? Tempo scaduto. Elefant, elefant. Il codice è elefant. Ti prego, non uccidermi. Ti scongiuro. Per favore, ho una famiglia. Confermi. Jackpot. Giorno di paga. Giorno di paga. Giorno di paga. A presto A presto